Via Mustilli è completamente allagato. Qui siamo all'altezza del Mulino Pacifico. Stanno cercando di aprire un tombino, ma non lo trovo. Sì, forse hanno provato. Le macchine non possono passare. È incredibile. In una settimana due eventi eccezionali. Il ponte che porta a Sabato non si può passare, c'è tantissima acqua, il tempo sta schiarendo ma piove ancora di rutto. Qui siamo sul ponte che porta, qui siamo sul ponte sul Sabato, la situazione è tranquilla però è bloccato all'altezza dei Fratelli Santa Maria, c'è la protezione civile che ha bloccato il traffico. Dove la scorsa settimana c'era acqua, invece sembra tutto tranquillo, forse hanno pulito le pozzette, può essere che hanno pulito le pozzette. Per cui via Napoli oggi sono stati. Sono tutte aperte le pozzette, vedi, qualcuno ha aperto le pozzette, tutte sono state aperte. Per cui l'acqua è defluita tranquillamente via Napoli. Forse non è stata nemmeno la stessa violenza, però l'alluvione l'altra volta Docet. Sempre sul sabato. Ciao, buon divertimento.